Dai, cico! Fammi salire in groppo! Che voglio farmi un giro su di te! Ma che si? No, scusa! Ci siamo morti tutti! Ma che è? Era lettore! Sono scusa, è silenzio! Come ti è venuto in mente di dire questa... è denunciabile È denunciabile! Ho visto! Ma non lo voglio sapere No, no, ragazzi, non lo voglio sapere Benvenuti su Roblox, scusate chiedi scusa a tutto il pubblico Per questa cosa che hanno sentito Scusate No tu stai zitto che secondo me ti piaceva di fare un giro con Alex Ma casa che scherzo Comunque siamo sulla race dei Rainbow Friends Visto che il continuo della modalità Non esce da sei anni ormai Almeno escono gli spin off Per esempio questa race bellissima Rainbow ha rovinato tutto quanto il video Bravo Ma infatti sia Ma per colpa tua Scartiamolo via Che figata Laura Sayana È bellissima È bellissima La compro immediatamente Ma pure tutte le folgori Ma infatti cosa sono Ma che stai dicendo Guarda come mangi Ma allora vediamo subito Prima di tutto dovremmo correre Però sapete Noi ci prendiamo prima il tempo di shoppingare quello che serve Baby prima di tutto devi girare questa ruota No prima di tutto cosa ti ho detto Che non devi rompere le palle Con questo genere di ruote e casse Però Guarda quanta roba c'è Zitta Allora io ho comprato Laura E non ce l'ho Sì Tanto per cambiare Allora Non ci permettere proprio Hai capito Chi è Laura adesso Laura non c'è È andata via Laura non è più Cosa Mia Stai zitto Proprio hai guastato Aspetta perché Aspetta perché Dov'è Perché Magari devo morire Chi ce l'ha Laura tua Dov'è finita Magari devo morire Può essere Può essere Proviamo Ed eccola qui Non è No te l'ha rubata qualcuno Per forza Perché succedono queste cose sempre È giusto però Sempre a te Sicuramente c'è da qualche Cercateli È nell'inventario dei pet E il bello Chi sta vedendo I pet c'hanno l'inventario Le scie c'hanno l'inventario L'ho trovata L'ho trovata È lì in basso a testa la scia È una scarpa Premila subito Quella è una scia Ma è un'aula Vabbè ragazzi Vabbè non c'è nessuna parte Sono truffato Io non ci ho provato Sei un imbecille Mi hai illuso Ma non c'è nient'altro Com'è possibile Ma non c'è nient'altro È stato rubato Vabbè la troviamo Adesso la troviamo Però adesso Prima di tutto Facciamo un poco di corsa Arriveremo dove arriviamo Però percorreremo Questo bellissimo Pat Arcobalenoso Che ci piace È bellissimissimo È tutto colorato Comunque io ho capito Il motivo di quella proposta Un po' indecente di Alex Di prima Perché Alex è pigro E poi suda E quindi non voleva correre E allora voleva salirti In groppa C'è peccato Ecco perché Non era una roba Ci ho pensato male all'inizio È strano Capito Era una roba così Giusto per non A me ho chiesto un permesso Attenzione Attenzione Qui Clicchiamo Clicchiamo Vedete che c'è un negoziante Che dice che ama La mamma di strecato Questo negoziante Non so perché Non è tuo padre questo Non è tuo padre Non è tuo padre quello là Non è tuo padre Questo è un altro Eh signora Malandrina Eh non la giudichiamo noi È la noia del matrimonio Coniugale A volte si pecca Ma che ci vuol fare Vediamo se vende per caso La mia aura Che magari c'era lui No non c'è Ho già cercato Chi è che ti ha rubato l'aura Allora ragà Qui c'è di nuovo in vendita La mia aura Saiyana No tu non la provo Io lo sapevo Che volevi rifare No io ci provo Io ci provo No no lion No dai L'ho ripagata Ce l'ho Che cazzo No perché Mi pagavo due volte Perché Double scam È accaduto Finalmente Io mi aspettavo Sì Sì Che figata Adesso è una Saiyana Di più che Saiyano adesso Bellissima Bellissima È bellissima Corri Corriamo ragazzi Oh guarda È bellissimo Che Saiyano Mamma mia Oman è più veloce di me Ma è possibile Ma è possibile Ma tu è Laura È Laura Saiyana Oh forse devo fare tipo Goku no Che fa Hai triccato un vlog Goku Sapevi chi fa Anche oltre Goku L'amante della mamma di Stregatto No ma non ci credo Perché La mamma di Stregatto Piace quando qualcuno Fa il verso di Goku Ma è Saiyano anche lui Eh sì Fa E si trasluta Mi ha mai presentato Un Saiyan Comunque se vedete Nel percorso in basso Oltre a noi Piccolino Quindi dovrete allungare L'occhio voi da casa C'è un piccolo Rainbow friend blu Che percorre Adesso sta ai 3000 Vedete ai 3000 Nella fase verde Ora sta per entrare Negli 8000 Sì ma quanto è veloce Lion Guarda che lì è lontanissimo La distanza Il nostro obiettivo Tu devi batterlo Lo puoi dire ben forte Mia balorda Ma Lion Di averlo visto Io ho visto una scorciatoia Per fartelo battere Lion Quando torniamo Devi comprare un ovetto Ah Un ovetto sbabumber Lo vado subito Sbabumber Sbabumber E poi Ho visto anche Che nel negozio Ci sono un poco di cose Qui Oltre che Laura E i moltiplicatori Pazzi A noi ci garba Quando li compri Sì E pure un pack Bellissimo Ah vero Un bel pacchettino Quello per VIP Eh sì Ah No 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 È il pacchi scontati C'è il verde Bellissimo I pacchi scontati Dove sono i pacchi scontati È sulla sinistra Non ti esce a te No a me esce il negozio Sulla sinistra Ah sulla sinistra Ah è vero è vero è vero Starter pack Ah Green Più un aumento vinci Aumento click Buono Lo prendo Lo prendo È un buon affare Sì sì È un buon affare L'ho comprato Facci vedere il pet verdi Lo sto bellissimo Faccielo vedere Green Green Menenzini E non riesco a Clicchi Clicchini Aspetta devo equipaggiare il pettino Niente più clicchini Allora raga però non è possibile Non ce l'hai Non ce l'hai Hai detto che non ce l'hai Ho sentito bene Scusa No dai non è possibile Non è vero Prendi in giro Aggiorda Aggiorda la pagina Aggiorda la pagina Ma lo fanno sempre Forse non l'avevo comprato Eh Sicuramente Adesso Adesso sì E non ce l'ho lo stesso No è uno schermo C'è ma che stai parlando realmente Sìi No io La segnalo No Per forza deve funzionare Allora qui c'è Aghi wagi blue pet Io lo compro Ma se non me lo dà Ti giuro faccio un casino Faccio un casino Gliela faccio tirare giù Dimmi che esce per favore Allora qui si è andata a buon fine Bene Buon fine aspetta adesso vediamo se è buon fine Ma ce l'hai Aspetta perché no bisogna Saper tirare un cazzotto Lo percepisco sta arrivando alla scrivania Provare a zerare il personaggio Perché magari non ce l'ho per questo motivo qua No Laura non è tanta No io adesso spacco qualcosa La lista dei pet non è neanche blu No Devi aggiornare il gioco ma perché hanno fatto così Che schifo Io adesso il gioco lo riapro ma se non ce l'ho lo stesso Io tiro giù roblox a calcio in cu Ok ragazzi il dolore In me è potente E non soddisfatto perché No non ho i pet No siamo tutti in lutto Siamo tutti arrabbiati Che si è davvero scelta Allora ho preso un petino tre volte Quello verde non te l'ha dato Calmiamoci però Comprerò adesso 5000 corone Almeno queste E comprerò i pet normali 5000 corone me le darà? Sì Te la date Te la date? Te la date? Te la date? Allora compriamo subito Un questo pet qua da 2000 corone Ok? E vediamo se c'è una Ok almeno questo te lo dà per forza Allora è uscito il peggiore di tutti Ma va bene ma noi No E questo me lo dà E allora perché? Di grazia Il pet di prima Che bello che è No non cercate di fare così Perché non mi Non mi No Dov'è il mio pet comprato Due volte Di Huggy Wuggy Quello verde Eppure Huggy Wuggy E' quello verde Dov'è quello verde? Dove sono le altre 250 vittorie? Ricordiamo che hai comprato Un'aura in più E' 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 un'aura in più Allora questo video Dobbiamo segnalarli Questo A parte che li segnaliamo Questa modalità delle balle E gliela facciamo bannare Ma non solo Io vi dico anche Che questo video E' da ricordare Da celebrare Come il video Dove io sono stato scammato Di più In tutta la mia storia Di Roblox Perché le altre volte Le cose ti arrivavano Facevano un po' schifo Ma almeno c'erano Almeno C'è nulla Qua io Niente Non ho guadagnato Niente E voi Anna sei addormentata Alex Sei venuto un ictus Cosa succede Ma cosa devo fare Sono scioccolato Allora il fatto che adesso Stiate parlando insieme Secondo voi migliora O peggiora le situazioni No peggiora di brutto E allora tu non devi Farcelo notare Insieme Capito Prima ne dici uno Poi ne dici un altro Ascolta Se vi è venuto Un mancamento di gruppo Io cosa devo fare Almeno tu pensa a questo Hai salvato Delle povere anime Da un altrettanto scampo No io penso Che mi sto accompagnando Con un'orda di imbecilli A parte il gioco Facciamo una cosa Riportiamo anche loro Riportiamo anche loro Insieme nella modalità E per forza Adesso Alex Ti sgridi Come si deve Hai ragione Lion Mi metto qua nell'angolo E mi sgrido Ma sgridati bene Non mangi per una settimana Tutti dolci Vengono eliminati Illiminati Non mangi niente Oh Beh Stava cercando Clicca veloce No prima scioppo Un altro uovo ragazzi È sempre quello Ma questa modalità Magari non puoi fondere Dopo te ne prendi tre Ma cosa puoi fondere Questa modalità Secondo me è tutta scammata È fatta apposta Per far arrabbiare Scammare Secondo me Noi ci riusciremo Noi ci riusciremo lo stesso A recuperare Quello l'uomo lì Che corre velocissimo Devi credere il te La finita è la gara Forse Perché tu sei comunque L'uomo più veloce Io ho perso le speranze No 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 Perché non devi fare così Non puoi far spezzare Il tuo spirito Da una modalità scammotica L'hai deludia Si l'hai insegnato tu Devi essere così Vi sbattelo È vero È vero Dite il vero voi Siete coraggiosi Però Ho sperperato tipo Vabbè Mille robux Quello fa male Fa male Perché non ho avuto nulla A questi creatori Quando li bandiremo Questi scam che hanno fatto Cico Stregatto Che serve a una cosa In tutta la sua vita Ci sono dei codici Dai Ti avverto Faranno schifo Pure Vabbè dai Meglio di niente Dai dimmi Tutto minuscolo Sì Tre No Release Release Tutto minuscolo Vabbè Cinco Ma venti corone Ma che schifo Ma che migraia Ma niente Ce n'è un altro Con la T maiuscola Trails Trails Ah una bella scia Forse no Non penso che sia una scia Non c'è tanto nulla 50 corone Boni 50 corone Sono buoni Vabbè Lamentarsi non serve Ma tu hai sciopato E migliaia No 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 ragazzi Lamentarsi non servirebbe a niente Bisogna Bisogna andare duri Duri Bisogna andare duri Capito Corri a bugli addosso Tu la vinci sempre Io Sono tentato di riprofare a comprare Questo agi wagi Perché Ma mi sembra strano Che non me lo dà Ma scusa Ma è vero Non è possibile Scusami Non compri più nulla Stai qua Sono le porte Ma agi wagi Io lo voglio molto bene Ad agi wagi Allora lion A quanto pare Lui non ti vuole bene Perché hai già offerto per lui Non una ma due volte E non è arrivato Non ci merita Vabbè allora compro 100.000 corone Per poter prendere un pet Buono 100.000 E recuperiamo quel tizio E a chi lo trovi qui magari Allora Allora Ecco qui che Adesso Erano 10.000 corone Però 20.000 Vabbè Ma voi Ma vuoi sapere un'altra cosa Che magari ti dira su un po' di morale Almeno te li puoi comprare i pettini Io c'ho 77 corone E non posso anche comprare le uova No Non posso comprare nulla È diverso Cioè Voi siete messi anche peggio di me È tutto uno scambio Cioè non funziona comprarci le uova Noi Completamente spaccato tutto Almeno c'è la ruota divertente No perché si paga quei Robux No Ragazzi Ragazzi Manteniamo la calma ok Allora stiamo andando male Però Abbiamo ancora tempo di recuperare Quel Rainbow Fiend Lungo la strada Si può Cosa ha detto Ma Io ho detto No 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 Io ho detto che c'era lo scambio Così poteva aiutare anche noi Ma non era il momento Mi oddio Mi oddio Mi oddio Ma stai scemo Cioè Cioè Gio questo gli hanno rubato una cosa Te gli vieni pure le cose Silenzio No Attenta No Mio Dio Cioè Io stavo descrivendo quello che dovevamo fare Cercando di trovare un po' di forza Per andare avanti Nonostante lo scam E questo qua Ha messo la manina Per elemosinare qualcosa Così Scusa Alex Puoi riprendere Tuo figlio Perché veramente Sai lì qua in l'angolo Che adesso ti riprendo io Ma io mi oddio Ma ciò che devi La pizza non la vediamo più In tutta la tua vita Così in quale Vedi le pizze Vedi le pizze di mano No stregato Le pizze di mano Vogliamo sgridarci da soli Un po' per favore Perché è gravissimo Sono deficiente Ho passato un blu sopra E ha fatto bene E l'ho ucciso E ha fatto bene Ha fatto bene C'è il vestito Ho fatto più che bene Anzi Ma stregato Ma che schifo fai Non lo so Che cosa mi prende Cioè io sto cercando Di ritrovare un po' Lo spirito giusto Di trovare la forza E tu Oh ma comunque C'è lo scambio Dammi qualcosa Cioè Ma Sai messo bene Ma un opportunista Gli opportunisti Non sono brave persone No Non dovevo Farlo Cioè Ma così Alla Alla Inaspettatamente Capito Come quelli che ti mettono La città La prossima volta Che fai i legali a tutti Tu ti chiami a lui È l'unica È la cosa giusta Ma io adesso lo faccio Adesso io lo faccio Shoppo questi qua Economici Ne shoppo due Guarda Il maialino blu Questo qua Anna ne sarà molto contenta E poi Oh che bello Viola Anche di questo Questo stregato Ti sarebbe stato veramente bene Ma non lo avrai Ma quanto è carino quello Non lo avrai Allora Scambiamo con Anna Subitamente Ecco qui Oh grazie Allora ti do Questo viola Perché vale di più È più buono Tieni Prendi Grazie C'è anche per te Lo sai C'è anche per te Sì sì Me lo puoi dare Sì al 100% Allora Però C'è anche qualcosa Per me Per caso Eh qua hai sgravato però No Hai chiesto di nuovo Non ho fatto nulla Cioè ma sei proprio Stupido allora Cioè sei stupido Non sei intelligente Ha fatto questo errore Sei zitto te Che sei una vergogna Per il genere Non sei peggio Clicchiamo eh Che qua è la fase di cliccamento Bisogna sempre accumulare Un po' di velocità in più Che già è difficilissimo Arrivare a raggiungere Ma io lo esluderei Proprio anche dal correre Proprio Deve soffrire di più Di così Aspetta Clicca Clicca E zitto Vacca Eh quasi quasi Non te lo do manco a te il petto No dai ti prego Allora vediamo eh Cosa esce in questo prossimo Un altro maialino rosa Non so perché si chiama Oh bellissimo E poi un altro maialino blu Vabbè Ultimo Ma tu hai l'altro bello Ryan Grazie Scambiamo con Cicotobi Questo Hai sentito Stregato Che cercava di screditare Il tuo maialino blu Mamma mia Però perché non ha neanche Niente nella sua vita C'è che può Di darti fortuna Ma sta zitto Che sei Sei un Rancoroso Ma se il peggio è così È il malagurio tu Vai via Che quando parli Succede il peggio Ecco Vodine Vodine mi raccomando Sì Guardate Posso fare una domanda A Cico Eh Ma a te Ti è arrivato il pettino Perché a me No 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 Cico Non lo mettilo io No Neanche a te Non lo spiegato No guarda io ce l'ho E questo qui Molto bello Ah forse tu Perché Alena però Allora sei cretina Cioè ce l'ho ancora io Sei una deficiente Allora Cioè dillo Ma io ho fatto accetta Scusa Specifica Laio sono stupida Cioè è incredibile Ma io ho accettato Eh adesso ce l'hai Sì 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 Infine Ne diamo uno anche ad Alex Nauz Nonostante Nonostante Grazie Laio Accetto comunque la tua gentilezza Cioè Ma dunque cosa Tu accetti comu No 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 Non gli è da niente Non gli è da niente Non beri Corriamo Corriamo Cioè è incredibile Sei così stupido Sei veramente stupido Cioè potevi sta zitto E ti beccavi un pettino Invece no Sono proprio suo figlio Eh Spirituale Che chifo Ovviamente non vero Però spiritualmente Questi due si assomigliano talmente Tanto che sembra che uno Si è uscito Dal dentro l'altro Tipo matrioska Capito Ne stappi uno E c'è dentro l'altro E uno sono più brutto dell'altro E' una cosa veramente Raccapricciante Ma cosa ci vuoi fare La natura è bella così Perché fa delle cose orribili C'è tipo La rana pescatrice C'è quel ragno Che ti morde E muori E poi Ma no Che brutto Ma ce ne sono tanti Che fanno quell'effetto lì Penso Eh sì Tra cui strepare E cosa sono È una bella busta La carta in cerica Quella tossica No no dai Ma perché Non c'è una creatura bella qui Io E' proprio i puzzoletti Io vedo A parte clicchiamo No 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 non farlo Non farlo Io so che puoi fare No per favore Ti prego Non lo fa Costa mille Lo so che è fintissimo Ma non lo prendi So che sei attratto Dalla scritta Ma è proprio bello Non lo avrai mai Lo sai Non ti concederà mai Di averlo Ti farà cioccio Con la manina Proprio ti saluta Esatto Ti infilerà le mani Nel portafoglio Si prenderà tutto E se ne andrà via Che ne sai No Allora No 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 Aspettate fermi Allora segnaliamo Tutti eh Subito Segnaliamo Subito Perché qua era Assolutamente Una truffa Ma veramente L'ha fatto lui La modalità Scalming totale Anche inganno Ma è truffa di brutto Incita a truffare I robux Dai un giorno Mi segnali L'altro pure Così quando Ti muovi Ti banno Sono proprio inefficiente Oh mi ha travolto Un rainbow friend E quella cosa Te l'avrei dovuta Di prima Che ti investe Ma va bene Chico hai sentito Anche tu Che Alex Mi ha deriso Assolutamente Si Oltre il report Tu adesso Verrai denunciato Alle autorità locali No no Tu verrai denunziato Alle autorità competenti Perché sei uno schifoso Sei una persona Veramente brutta Sei E se ti permetti Di difenderti Noi ti denunciamo Diecimila volte C'è una classe ex O tutti Hai ferito Tutto il mondo italiano Da casa Oh mio dio Cioè dopo tutto Il dolore subito In questa modalità Ci mancava pure Quell'infame di Alex Quell'ometto Ti leviamo le mutande Ti leviamo E non bene Perché Ma che schifo Te le strappiamo Le mutande Poi te le buttiamo Alla cartigenica Schifoso Ma guarda tanto fai schifo Anche con le mutande Non ti preoccupare Persona cattiva Mamma mia Cioè mi ha deriso Nel momento E poi prima cosa aveva fatto Un'altra ne aveva fatto Cioè cos'è cos'è Una gara costrecata A chi fa più schifo No hai ragione Stavo quasi Stavo per avere un pettino E poi andava tutto a rotoli Eh È colpa tua È colpa mia Perché mi autosaboto Ma guarda lì In fondo la classifica Dei schifosi Guarda Siamo i tuoi dati Della società Guarda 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 in base alla classifica E vittoria Ci siamo io C'è Anna adesso Che ha superato Cico C'è Cico Che è comunque dignitoso E poi c'è il fondo del barile Lo schifo totale Proprio la delusione Della società Ma da deraschiati Con lo stuzzicadento È schifissimo Siamo unti Secondo me non merita Non è meno il vestito Che hanno Dovrebbero essere peggiori Perché hanno questa bella Cosa di carta igienica Ma c'è una carta igienica Scusa cos'è Che c'è di peggio Una bla Si sta pure lamentando La carta igienica No No va bene Lo blocchiamo Lo blocchiamo Cioè non c'è altra strada L'ho fatto da gruppo di whatsapp Di amici È l'unica No il gruppo di amici No Hai fatto bene Oh c'era un'altra gara qui Meno male che non ci possiamo andare Che dobbiamo prima completare No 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 Senti scappano pure lì Senti lì Sicuro qualche robux ci scappava via Fermiamoci Perché questa modalità Io non ne voglio sapere più niente Non la voglio giocare mai più E adesso cercherò in tutti i mondi Di reportarla Per riavere i robux Da me Stati spesi e truffati Perché io non ho ricevuto niente Non c'ho niente Dove sono i miei pelli Li ripogliamo Non lo so Per oggi Lion out Ciao